Buon pomeriggio, mi trovo allo Zoo Abitant e qui il drometario mi sta facendo compagnia. Amore mio, sono qui in mezzo, in mezzo alla natura, alla natura sparduta di un Zoo Abitant. Sono in compagnia di mio cugino e mia sorella Eva. Ti faccio l'ennesima dichiarazione d'amore, a meno che questo fotocamera mi intraprende. Amore mio, sia regina, da questa fontanella, che non è la fontana di Trevi, ma la fontana dello Zoo Abitant, regina mia, ti amo tanto, tanto, tantissimo. Un zodo inno, un zodo urlo, ti amo, merata!